Ah, sono venuto in ciabatte per essere a mio agio in una giornata di divertimento qui oggi ai Sette Laghi. Siamo qui con Andrea, vedremo quanto si può migliorare in una giornata. Cercherò di mettere un po' a frutto quelli che sono i consigli tecnici di uno special guest che abbiamo sul canale. Avrò veramente la possibilità di migliorare tanto in pochissimo tempo. Andiamo immediatamente a vederci le telemetrie. La prima sarà quella di Andrea, il suo giro migliore rispetto al suo giro iniziale di giornata, e la seconda, il mio giro veloce rispetto al suo giro veloce. Ricordati che usi la frenata, eh? Adesso devi frenare di più perché tu rallenti. E adesso andiamo a analizzare la telemetria di Andrea, il suo giro migliore della giornata in blu 52,33 rispetto al 53,99 iniziale, quindi un delta tra i due di 1,5 secondi. La prima sezione in alto è quella dei giri motore, la seconda è quella delle velocità e la terza appunto è il delta time. Vediamo i tre settori della pista, quindi lui ha fatto mezzo secondo in miglioramento nel primo settore, mezzo secondo di miglioramento nel secondo e poi il restante 6 decimi nel terzo. Vediamo un esempio dei miglioramenti chiari, innanzitutto nel settore 1, in curva 3, quanto lui abbia portato più frenata, lo si vede se andiamo ad analizzare in metri di differenza in cui c'è stata la puntata del freno, 170 rispetto a 165, quindi sono quasi 5 metri di differenza. Si vede anche un'intensità nel freno più alta rispetto a un'esitazione nella linea rossa. Questo beneficia poi tutto il momentum e le velocità che vengono portate non solo in questa curva 2 ma in tutto il settore qui nell'Omega che vediamo nella mappa. Un altro esempio lo facciamo nel settore 2, curva molto veloce, curva 6, questa sezione qua, una L a destra, c'è stato appunto un rilascio del gas e non di fatto una frenata. Qui appunto la frenata avviene 5 metri dopo, anche se comunque rimane una frenata un po' troppo aggressiva, lo vediamo da quanto scendono i giri motore. In ogni caso un buon progresso, e lo si vede anche qua alla fine del settore 2, nel primo tornante sono sempre questi 4-5 metri di differenza che poi aiutano tutta la percorrenza della curva, non solo in termini di velocità, ma anche vuol dire avere un gas che viene messo giù prima rispetto al suo tentativo iniziale. Quindi un ottimo progresso durante la giornata.
migliorato tantissimo. Oggi non ci siamo focalizzati molto sul tempo assoluto, le condizioni della pista non erano delle migliori. E adesso analizziamo il mio giro veloce della giornata in 51,1 rispetto al migliore di Andrea in 52,3. Un delta totale di 1 secondo e 2 decimi, la mia telemetria in blu, quella di Andrea in rosso. Il primo settore ha visto un delta di Andrea di 5 decimi e mezzo, poi salire fino a quasi 9 decimi nel secondo settore, altri 4 nel terzo settore. Quindi settore 1, vediamo i giri motore e anche le velocità in curva 1, curva 3 e 4, più velocità portata, specialmente nella S, e qui si crea un gap a 7 decimi giusto prima di curva 6. In curva 6 ho una frenata addirittura un po' troppo violenta, ma in ogni caso riesco a portare molto più velocità in curva rispetto a lui. Vedete come la sua velocità proprio scenda in maniera drastica, porta un'ulteriore perdita di tempo. E quello che vediamo anche nella curva della pizzeria o anche nei tornanti, il primo e il secondo, le velocità minime molto più basse rispetto alle mie. In questo caso c'è un delta di 5 km/h, 2-3 km/h in curva 2. È interessante qua da esplorare in maniera più dettagliata. Questo è una cosa che non mi piace, è una cosa che faccio io anche in curva 6, in cui faccio affondare troppo i giri motore. Questo non ha magari un impatto enorme sulle percorrenze, questa è una cosa da approfondire, perché abbiamo condiviso un kart durante tutta la giornata e è stato messo un disco freno più grande per fare in modo di ridurre l'usura. Quindi probabilmente questo, con il fatto che la pista era completamente scarica di grip, ha fatto in modo che nel puntare il freno i bloccaggi venissero molto più facili rispetto a in circostanze normali. Questi grafici dovrebbero scendere in una maniera più a V, non sono ideali, ma appunto sono spiegati da una pista che aveva veramente poco grip. Abbiamo fatto un po' di telemetria, analizzando curva per curva, frenata per frenata. Ci sono molti aspetti che possono essere migliorati senza consumare tempo all'interno della pista. Continuate a seguire queste nostre avventure. Ciao! See you soon!